Occhio! Occhio! Dai Tommy! Dai Tommy! Se vince questo incontro ha vinto l'MMA Italy, tutto il circuito. Sì, l'ho visto anch'io, ho notato anch'io anche se è stato abbastanza corretto. Sì. Bravo, bravo! Dai Tommy! Pound for pound! Pound! Dai Tommy! Raimo! Lacómo! Vamos! Allora poi! Viva la gamba dietro, bravo Bravo Colpisci cazzo, colpisci Bravo, bravo Tommi Bravo Tommi Bravo, bravo Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vickia! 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 Vickia!